Al capo dei musici, per strumenti a fiato, Salmo di Davide. Porgi l'orecchio alle mie parole, O Eterno, sii attento ai miei sospiri. Odi la voce del mio grido, O mio Re e mio Dio, perché a te rivolgo la mia preghiera. O Eterno, al mattino tu ascolterai la mia voce, al mattino ti offrirò la mia preghiera e aspetterò. Poiché tu non sei un Dio che prenda piacere nell'impietà, il malvagio non sarà tuo ospite. Quelli che si gloriano non sussisteranno dinanzi agli occhi tuoi, tu odi tutti gli operatori di iniquità. Tu farai perire quelli che dicono menzogne, l'Eterno aborrisce l'uomo di sangue e di frode. Ma io per la grandezza della tua benignità entrerò nella tua casa e, volto al tempio della tua santità, adorerò nel tuo timore. O Eterno, guidami per la tua giustizia a cagion dei miei insidiatori, che io veda dritta innanzi a me la tua via. Poiché in bocca loro non vè sincerità, il loro interno è pieno di malizia, la loro gioia è un sepolcro aperto, lusingano con la loro lingua. Condannali, o Dio, non riescano nei loro disegni, scacciali per la moltitudine dei loro misfatti, poiché si sono ribellati contro a te. E si rallegreranno tutti quelli che in te confidano, manderanno in perpetuo grida di gioia. Tu stenderai su loro la tua protezione e quelli che amano il tuo nome festeggeranno in te, perché tu, O Eterno, benedirai il giusto. Tu lo circonderai di benevolenza come d'uno scudo.